Stiamo lavorando perché ci siano delle, scuole che possano cogliere questa opportunità fin da subito. Alle scuole che coglieranno questa opportunità noi cercheremo di dare un percorso privilegiato in tutto e per tutto, perché è anche affascinante provare a sperimentare qualche cosa di nuovo che riguarderà comunque una attesa da parte del mondo del lavoro. Pochi giorni per dare l'adesione. Il Veneto vuole essere una delle regioni ad anticipare già dal prossimo settembre la riforma nazionale sulla scuola, quella che riguarda gli istituti tecnici e professionali con la riduzione da 5 a 4 degli anni formativi cui si aggiunge un successivo biennio di altissima specializzazione. Molte le novità per le scuole che decideranno di rivedere i programmi e cogliere questa opportunità. Allora, questi percorsi avranno un inserimento di esperti dal mondo del lavoro che verranno ad insegnare alcune ore a scuola. Ci saranno filiere professionalizzanti sul modello del campus, ovvero deve esserci certamente una scuola, alcune aziende di riferimento, leader, ci auguriamo, nella filiera a cui si guarda, il mondo della formazione professionale e una fondazione ITS Academy, insomma un percorso che possa vedere la crescita verticale di questa formazione e molta attinenza con il mondo reale, il mondo del lavoro. Alcuni istituti hanno già deciso di iniziare questo nuovo percorso, fra questi l'Istituto di Feltre che partirà da settembre con la sperimentazione, così come l'Istituto Nautico di Venezia. In questo istituto si è deciso di fare la sperimentazione proprio sulla filiera del nautico e quindi ci sarà il nautico, la formazione professionale e poi il percorso dell'ITS Academy Marco Polo che proprio forma coloro che poi saranno i capitani delle nostre navi. Auspico, spiega l'assessore, che nonostante la preoccupazione delle scuole, che è comprensibile perché c'è stata un'accelerazione nella tempistica, molti istituti diano da subito l'adesione, un modo per aprire ancora di più una finestra ai giovani verso il mondo del lavoro.